Il cielo Via, giù, oppla, quasi bravo Chi vince sempre, bravo, più forte ancora Giù, via Il divestimento premio Sarò il centissimo, si vuole nel ferro della bottiglia e vince Per il decidere pronto, subito Altorendra incontra una tingola su sto cammino Osei gli predisce il suo nerissimo destino Vedo sangue, dice la zingarella Vedo sangue, lasciala pastorello Ma di quell'amore la meschina ha paura E lui per mondo si mette a pagare e il cuore piange nella notte scura Ma il destino di zingarella già stava in acqua Questo è disponibile A voi? Mi piace? Però che oggi vedo zingarella Perché forse non è? Eh, lui Le donne che fanno paura Lui le guarda solo in fotografia Allora, volete finire? E vieni, bello, che mi piace lo stesso Ma Luigi, che vedremmelo le gambe per dieci chili di roba? Eh, se la notte lasciate in pace vostra moglie e dormiste un po' di più? E finiscila O te non ha nemmeno cominciato Siamo alla fiera, amica Cimitero Avete proprio ragione, sono Teresa Oggi bisogna stare alegre Io me la vado verso l'Antonio Così ubriacate subito e non ci pensate più No, sono un docet E' tempo di bagnermi le labbra E bagnarsi le labbra, eh? E lascialo, potere Io vado a messa Vieni con me, Maria Posso andare, papà? Va, figlia mia E prega pure per me Io rimango qui a vendere le uova Volentissimo pubblico Non esitate Questa donna Mi dice la verità Può essere incrofinato Il determinamento subito Il passato Il presente e il futuro Fatevi con la boccia avanti Questa donna Valor di Dio Che mi dai, mi chiede a stola Torni subito Corazzo avanti Non esitate Può essere incrofinato In amore Accordi Causa e incroli Indipida, antipatia Orna grandi e piccoli Malaguria e malattie Fatevi con la baccia avanti Questa donna Valor di Dio La misera e divisoria moneta Di 5 centesimi Dico 5 centesimi Vi farà sapere tutto quello Che avete bisogno Avete visto la grecia? C'è Alessandro Alessandro Come stai? Noi siamo arrivati proprio in tempo per la mea C'è pure tuo padre Non ci hai visti? Si che vuoi visti E non ci hai chiamato? C'era mio padre Quello se mi avete me li porto a compi E tu non ci vuoi tornare? No Ti piace più star qui? Si qui c'è l'aria bella E c'è il mare Io non l'avevo mai visto lo sai Stamattina E' vero sola Teresa Quando l'ho visto stavo sul carretto Mi sono alzato in piedi E poi a contentezza sto cascata A momenti rompevo tutte le cose che portavamo a vendere Quanto è grande il mare E quanto è bello E' bello come Come il paradiso Questa bel mare ci fa una malattia Quanto mi piacerebbe di vederlo da vicino E ci porto E porto Se l'oggi pare primavera Proprio la giornata de mare A noi ce li trovi qui in piatto Andiamo su